Ciao a tutti e benvenuti sul canale di Italiano in Tasca. Io sono Alice, appassionata della lingua e cultura italiana, ed in questo video voglio un po' parlarvi di me e di quello che è il mio progetto Italiano in Tasca. Quanto è buono il caffè, buonissimo. Io sono Alice, ho 27 anni e sono italiana. Vivo in Toscana, nel centro Italia, più precisamente vicino Firenze, che è il capoluogo della mia regione e città che probabilmente tutti voi conoscerete. Il piccolo paesino dove vivo è una realtà praticamente sconosciuta, ma molto tipica italiana. Sono da sempre stata appassionata dell'apprendimento delle lingue straniere, è per questo che ho frequentato nel paese dove vivo il liceo linguistico. Una volta diplomata alle scuole superiori ho deciso di iniziare l'università, in particolare il percorso di studi di lingue e letterature straniere all'Università di Pisa. Pisa è circa un'ora di distanza da dove vivo. Questo mi permetteva di andare da casa mia all'università in treno e godermi la spettacolare alba in Piazza dei Miracoli. Molti di voi probabilmente conosceranno Pisa più che per le sue università, per la famosa torre di Pisa. Cosa che probabilmente non sapete è che la città vanta di un enorme polo universitario e esiste appunto l'Università di Lingue Straniere. In tutto il mio percorso di studi è stato di 5 anni, nel quale ho studiato le lingue e le letterature del mio percorso, che erano appunto il russo, lo spagnolo e l'inglese. Successivamente ho deciso di proseguire con gli ultimi 2 anni di specializzazione all'università e ho studiato linguistica e traduzione, in particolare del russo e dello spagnolo. Voi vi chiederete, poi non so se vi interessi particolarmente, ma ho deciso di studiare russo perché avevo intenzione di specializzarmi in una lingua non comune, o perlomeno non comune in Europa, e soprattutto perché la Toscana vanta di una comunità russa molto importante, molto sostanziosa, e questo, nella mia mente poteva aiutarmi a trovare lavoro in campo turistico. Tuttavia, una volta finita l'università, ho deciso di trasferirmi all'estero per innanzitutto aumentare le mie conoscenze linguistiche e migliorarle, e soprattutto per fare nuove esperienze lavorative. È per questo che ho vissuto poco più di 1 anno in America e successivamente un altro anno in Australia. Durante l'anno in America ho vissuto in Florida, a Orlando, e lavoravo per la famosa Walt Disney World, un programma culturale molto particolare che magari vi racconterò in un secondo video se vi potrà far piacere. Per quanto riguarda l'Australia, invece, ho deciso di trasferirmi là insieme al mio ragazzo per poter migliorare ancora di più il mio inglese e per poter aumentare le mie esperienze lavorative. In Australia ho lavorato in 1000 posti, sono stata receptionist in un hotel, sono stata commessa, cameriera, di tutto e di più praticamente. Fin da piccola sono sempre stata davvero interessata all'apprendimento delle lingue straniere, ma soprattutto delle culture straniere. Io sono una grande amante dei viaggi, ho vissuto all'estero, ho viaggiato moltissimo, ho avuto l'enorme fortuna di poter conoscere persone che provengono da lati opposti del mondo, e non credo ci sia cosa più bella che poter confrontare le proprie conoscenze, le proprie culture, scambiarsi delle opinioni e poter crescere a livello sia professionale che personale in questo senso. Probabilmente a questo punto vi chiederete il significato dell'espressione italiano in tasca. Alla lettera in tasca
significa in your pocket, ossia qualche cosa che possedete e che sta all'interno delle vostre tasche. Avere in tasca qualcosa in italiano può avere anche un senso figurato, ossia essere riusciti a capire qualcosa talmente bene da averlo finalmente in tasca con sé. La mia idea infatti è quella, attraverso la piattaforma di YouTube, mettervi a disposizione una serie di video che comprendano sia spiegazioni di lingua vera e propria, quindi grammatica, sia video nel quale io vi posso portare all'interno della mia vita di tutti i giorni e farvi apprendere nozioni di conversazione in italiano basiche, intermedie e più elevate, ma che vi diano un'idea di quella che è la lingua utilizzata tutti i giorni da un italiano, in questo caso io. Ho scelto il nome Italiano in tasca proprio per rendere l'idea di come le mie lezioni possano arrivare direttamente nelle vostre tasche grazie a questo canale, cioè proporvi un italiano che possa tornarvi utile e inoltre l'idea è un po' quella di fornirvi nozioni di grammatica e di lessico basico, un po' come se fosse un piccolo dizionarietto, un piccolo quaderno degli appunti tascabile. Spero che questa idea vi piaccia e se avete dei suggerimenti o delle idee o delle richieste su quelli che potrebbero essere i contenuti dei prossimi video, vi prego di lasciare qualche commento qua sotto, farmelo sapere e entrare in contatto con me anche tramite il canale di Instagram. Io credo che YouTube sia la piattaforma perfetta per raggiungere quello che è il mio obiettivo, ossia fare in modo che voi possiate apprendere la lingua e la cultura italiana unendo quello che è l'utile al dilettevole. Potete seguire le mie lezioni in qualsiasi momento vogliate, io sarò qua a caricare nuovi video ogni martedì e venerdì e se vi interessa potete iscrivervi al mio canale e attivare la campanellina d'allarme così che possiate ricevere una notifica tutte le volte che un mio video viene pubblicato. Bene, io spero che questo video vi sia piaciuto, voleva soltanto essere una piccola presentazione di me, di quello che è stato il mio percorso e di quello che è il mio progetto. Io vi ringrazio per essere stati qua con me e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!